Pronto? Pronto? Sì? Chi sei? Io sono Germano. Ah, e se digito cinque cosa fai? Cinque, cinque ci sarà il Rock Air Show, l'opera dei Bubi, dei fratelli... No, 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 e se digita il sei, cosa succede? Il sei, il set, ci saranno la gara delle band inedite, delle cover band, tanti ospiti, De Niro, Ividiel... Pronto? Sì? Ma ti stai toccando? Preparati a saltare, Lavica Rock sta per tornare! 5, 6, 7 agosto, Parco Comunale Antonio Agnante di Via Grande, con ingresso totalmente gratuito. Giuria nazionale, band siciliane, seguici sui social e visita il sito lavicarock.it. Evento organizzato dall'Assessorato alle politiche giovanili del Comune di Via Grande e Urban Media Agency.